La Fondazione Tra qualche giorno il tuo partito e il governo salta tutto per aria Chiederò ai miei referenti di partito I tuoi referenti non esistono più Possiamo comprare chiunque La prima Tu mi avevi detto che me lo privi Che mi proteggevi Tu non hai fatto un cazzo Ti sto chiedendo quello che mi spetta adesso No, il mio colore è mio Che sta da lui? Che sta da Roma Che sta da Roma